prima di dare i versetti, ho letto un libro di Paolo, un libro un po' interessante. Può dire che Paolo è orgoglioso, ma cosa Paolo, cosa pensa? Primo Corinzi capitolo 9, e leggiamo cosa Paolo si dice in questa scrittura. Primo Corinzi capitolo 9, les fondements della vita chrétienne, il fondamento nella vita cristiana. Voi seguite nella vostra Bibbia, non so se chi è in italiano, ma chi è in italiano poi mi legge veloce, da 1 fino a 6. Primo Corinzi 9, da 1 a 6. Amen, amen. A 6. Non sono io apostolo, non sono io libero, non ho io venuto Gesù Cristo, il nostro. Amen. Qui Paolo sta difendendo la sua apostola. Ha detto che se per altri sono apostolo, per voi sono. Ha detto, io non sono come altri apostoli. Nel versetto 5. Ha detto che io non sono come altri. Allora Paolo si mette in posizione sua. Paolo non vuole imitare nessuno. Ha detto che sì, tutti loro prendono le sorelle come loro mogli. Perché gli apostoli, i discepoli, i profeti vecchi hanno fatto casino. Paolo ha detto, io non sono come loro. Allora vuol dire che Paolo vedeva i difetti, i sbagli che faceva altri servitori. Ha detto che io non sono come loro. Per cui la vita cristiana, carissimi, deve rimanere te. Non perché tanti pastori hanno le grandi chiese e devono fare. Dio ha la grazia, ha la capacità, come lui vuole. Non può essere che come gli altri pastori, gli altri servitori fanno questo ai cristiani, io anche devo fare. La cosa che sbagliamo adesso nella vita cristiana, vogliamo fare come gli altri. Lui ha fatto quello, io anche devo fare. Lui ha fatto, ma sappiamo una cosa, ognuno di noi renderà conto per lui stesso. Perché adesso siamo a difendere i nostri peccati. A poter dire che sì, ho sbagliato, sì, ho andato, ma sempre difendiamo. La Bibbia ti lascia la libertà, carissimo. Come dice Salomone, fate tutte cose che può fare voi. Io, vostro servitore Salomone, ho fatto tutto quello che i miei occhi vedeva. Ho fatto tutto che il mio cuore desiderava. Ho avuto tante mogli, però tutto è vanità. Carissimi, tutto è vanità. Il piacere di questo mondo passerà. Rimane te, non copiare gli altri.
il fondamento. Nel Matteo capitolo 7, questo Paolo sta mettendo la sua posizione. Ha detto che io sono Paolo, rimanerà Paolo. Non sono come gli altri. Carissimi, deve rimanere te. La Chiesa è come la fora. La Chiesa è come un bus. Tutti entriamo dentro. Ho letto, ho visto tante testimonianze. Ho comprato un CD nella libreria a Agno. C'è un pastore nigeriano, è da Nigeria. Quello pastore, nel dicembre, lui abitava nel capitale, doveva andare nel villaggio a portare le cose per i suoi genitori. E dopo tornava per il culto di Natale. Era 23, andava di là con la sua macchina. Sulla strada ha fatto accidente, il pastore era morto. Ho chiesto anche Renal Bonche, ha fatto la testimone qui a Padova Congresso. Renal Bonche è arrivato qui 10 anni fa a Padova Congresso, ha fatto quella testimonianza. Io ho avuto quella CD. Allora il pastore è morto, con l'accidente. Nel momento che il pastore è morto, gli angeli l'hanno venuto a prendere, ha fatto un viaggio in cielo. Ma la gente vedeva che il pastore è morto, lui in cielo girava. Dio sta vedendo tutti gli uomini di Dio che lui conosceva in questo mondo, anche i fratelli e sorelle, nell'inferno. Ha detto, guarda qua, ha detto, ma no, quello servo ha avuto grande chiesa, ha detto, non camminava secondo la scrittura. E dopo Dio ha rivelato a sua moglie a casa che non fate funerali. Non so se avete letto quel che in Nigeria conosce di storia più di me. Dio ha detto alla sua moglie, quando arriva a coppia del tuo marito, portate dove c'è questo uomo che arriva dalla Germania, che ha un convegno, porta, lui pregherà per il marito e il marito risusciterà e racconta tutte le cose, gli ha fatto vedere. Quando il coppia è arrivato, la moglie ha detto che no, Dio mi ha detto la notte di non ancora fare funerale. Dobbiamo portare il marito è dentro la bara. Io ho visto la cassetta e il pastore che ha pregato Renal Bonche ha fatto la testimonianza qua al congresso. Chi c'era ha sentito, lui ha parlato. Adesso quello pastore girano lavora con Evangelo Renal Bonche. L'ha preso come suo collaboratore, viaggia con lui tutte le parti. L'hanno portato dentro la bara. Arriva, Renal Bonche ha fatto segno ai intercessori che portate lui nella camera, io continuo a predicare, voi pregate, io sono con voi in contatto e questo uomo risusciterà. E dopo la sua risurrezione ha raccontato tutte le storie. Perché, carissimi, tu devi rimanere te. Non devi essere come vento. Rimani nella tua posizione. Per ognuno di noi renderà conto per lui, per lei stesso, carissimi. Io e te non sono qua arrivato. La strada è troppo lunga. La strada è troppo lunga, carissimi miei. La vita cristiana è solo te con Dio. La vita cristiana è solo te con Dio. Non seguire la moltitudine delle persone. Perché lui ha fatto, anche io devo fare. La grazia è particolare. La grazia è particolare, carissimi. Io e te pecchiamo oggi, forse io non avrò tempo di pentire, tu avrai tempo. La grazia è particolare, carissimi miei. Siamo arrivati negli ultimi tempi. Matteo capitolo 7, leggiamo 2 case. Uno ha costruito casa sulla sabbia. Ci sono i cristiani, hanno costruito le loro case sulle sabbie. Uno sulle rocce. Quando arriva la tempesta, come aveva visto l'uragano che è arrivato, porta tutte le case, porta le cose. Ma se tu sei veramente sulle rocce, arriva il torrente, arriva il vento, arriva la pioggia, tu sei solido. La cosa che ti può essere fuori, il piacere del mondo.
perché loro perché non può fare come loro. Tu rimani te. Matteo capitolo 7. Io leggerò in francese, secondo la vostra Bibbia, perché sono già 50. Matteo capitolo 7, versetto 24. Les deux maisons, deux cases. C'est pourquoi quiconque entend ces paroles, chiunque ascolta questa parola e li mette in pratica, sarà semblabile, lui sarà prudente. Dove essere prudente, carissimi? La prudenza nella vita cristiana. Adesso la vita cristiana mischiamo tutto. Ma chi è spirituale sa discernere cosa da Dio o non da Dio. C'è due tipi di cristiani, qui c'è due case. Nei Corinti fa vedere c'è anche tre tipi di cristiani. C'è il cristiano carnale. Un carnale, lui fa tutto, ma viene alla chiesa, dà le decime, è come farisei. Cristiano carnale fa tutto, ma il prega, digiuna, ma non sa discernere cosa da Dio. Lui mischia tutto. Paolo ha detto che io rimanerà Paolo. Abbiamo letto 1 Corinzi 9, da 1. Io non fa come gli altri apostoli hanno fatto. Gli altri apostoli che hanno fatto casino, prendevano anche le mogli, le altre mogli. Adesso io, Barnabas, rimane Paolo, rimane te caro, rimane te cara. Non copiare qualcuno. Io vi dico sempre, tu devi rimanere te. Tu devi restare te. Qui sarà semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison. Papa qu'on legge in più da 24 a 25, da 26 in italiano. Matteo 7, 24. Perciò chiunque ode queste mie parole e le mette in pratica, io lo paragono ad un uomo avvenuto che ha edificato la sua casa sopra la roccia. 25. Cade la pioggia, vennero le inondazioni, soffieranno i venti e si abbatteranno su quella casa, essa però non crolla perché era fondata sopra la roccia. 26. Chiunque invece ode queste mie parole e non le mette in pratica sarà paragonato ad un uomo stolto che ha edificato la sua casa sulla sabbia. 27. Cade poi la pioggia, vennero le inondazioni, soffieranno i venti e si abbatteranno su quella casa, essa crolla e la sua rovina fu grande. Amen, grazie figlio. Due case. La tema di messaggio, perché ho poco tempo, continuerà domenica. Il fondamento della vita cristiana. La vita cristiana è uno stile di vita. Paolo ha detto, anche se loro mi accusano, anche Paolo è accusato, ma la mia coscienza è tranquilla. Io non sono come loro. Allora tu devi rimanere te. Abbiamo due tipi di casa. Dove tu hai costruito la tua casa? Sulle sabbie, sulle rocce. Chi ha costruito la sua casa sulle rocce? Arriva il vento, i torrenti, la pioggia, il vento. La persona, la casa è sempre ben fondata sotto, perché il fondamento è entrato giù. Lui non può muovere. Rimane con la sua posizione. Ma chi ha costruito la casa sulla sabbia, arriva vento, la casa cade. Perché vediamo tanti cristiani cade, perché loro la parola del Signore non ha preso posto. Perché loro stanno guardando le persone, perché hanno fatto questo. La vita cristiana è una vita individuale. Uno renderà conto per lui, per lei stesso.
Ma anche se Johnny prende whisky, tu non prendi. Anche se io prendo whisky, tu non prendi. Non lascia a me a prendere, perché mi piace a me a prendere. Mi renderà conto per me stesso. La conseguenza pagherà io stesso. E dico perché il mio pastore prende whisky anche deve seguire il pastore. Sei fuori. Rimane te. Vediamo nel 1 Corinzi 2 tipi di cristiani. Tutti vengono dalla Chiesa. 1 Corinzi 2. Ci sono i cristiani carnali. 1 Corinzi capitolo 2. Iniziamo dal versetto da 12. Proprio di leggi un po' in italiano, da 12 a 15. 1 Corinzi 2, da 12 a 15. Noi non abbiamo ricevuto lo Spirito del mondo. C'è due cose qui, scritto Paolo. Vai. Ma lo spirito che viene da Dio, Lo Spirito che viene da Dio, che abita in noi, affinché conosciamo le cose che ci sono state donate da Dio. affinché noi possiamo conoscere le cose che dà da Dio. Un cristiano sa discernere quello da Dio, quello da Dio, quello glorifica Dio, quello glorifica Dio. Perché tu hai lo Spirito di Dio dentro di te. Lo Spirito Santo ti parla dentro di te. Questo parla Paolo. Noi non abbiamo ricevuto lo Spirito del mondo, ma lo Spirito di Dio. Vai caro. Di queste anche parliamo non con parole insegnate dalla sapienza umana, Le nostre prediche non sono la nostra coscienza, la nostra intelligenza. Ho letto un libro di Martin Luther King. Ho letto questo libro. Qualcuno che ha fatto quella testimonianza. Ha visto lui, Satana sta predicando la parola pieno. Ma lui ha detto, ma Signore, perché lui sta predicando? Dio ha detto, sì, anche lui conosce la parola. Lui era qui da me in cielo. Conosce la scrittura. Però c'è la differenza. La tua predica è la sua. La tua ha un'unzione. La sua è carnale. Qualcuno predica sull'intelligenza, la saggia umana, spiegazione della Bibbia secondo la sua conoscenza, non secondo che Cristo l'ha guidato. Mi è piaciuto una volta Pastor Angelo Scarapietro di Milano, lui insegna a Rema. Mi ha detto, siamo andati là a un convegno a Milano, ha detto John, io sono insegnante nella scuola biblica a Rema, per la scuola non ti dà lo spirito. La scuola ti insegna a avere la conoscenza, ma la scuola non ti dà lo Spirito Santo. C'è dei cose differenti. Abbiamo lo Spirito di Dio. Lucifer predicava, pieno di agenti. Faceva le versetti. Martin Luther King si è rimasto male. Ma come mai? Lui ancora può predicare. Su lui è già buttato Satana. Perché puoi portare la parola? Lui conosce la parola. Ma c'è la differenza. Paco Duval. ma insegnate dallo Spirito Santo, confrontando cose spirituali. Cose spirituali. Dobbiamo sapere quali le cose sono spirituali, quali le cose sono carnali. Perché abbiamo lo Spirito di Dio dentro di noi, abbiamo lo Spirito di discernimento, abbiamo lo Spirito della conoscenza del bene e del male. Vai caro. Cose spirituali. 14. Or l'uomo naturale non riceve le
uomo naturale. Vai. Perché sono follie per lui e non le può conoscere, poiché si giudicano spiritualmente. 15. Ma colui che è spirituale giudica ogni cosa ed egli non è giudicato da qualcuno. Amen. Amen. Abbiamo visto due case e due tipi di cristiani, carnale e spirituale. Chi è spirituale sa discernere quello che è da Dio e quello che non è da Dio. Perché abbiamo letto, Dio ci ha dato lo spirito, non del mondo, il suo spirito è dentro di noi. Perché lo Spirito Santo abita in noi, ti fa parlare le cose da Dio e le cose da Dio. Lo Spirito Santo è il nostro consolatore. Lo Spirito Santo che ci guida a sapere, John, cosa sta facendo? John, dove sta andando? John, cosa sta combinando? Perché lo Spirito Santo parla dentro di me. Cristiano spirituale è guidato nello Spirito. Ma il cristiano carnale, lui fa tutto. Per lui non c'è la differenza. La scrittura ti parla, ti insegna questo. Questo sta parlando Paolo. Uomo carnale, lui può fare tutto. Ma l'uomo spirituale può giudicare. La vita cristiana, carissimi miei, è individuale. Abbiamo due case, il fondamento, le fondements. Quando la parola di Dio prende posto, tu non sarai più la stessa persona. Tu farai la differenza. Se qualcuno è in Cristo, è diventato una nuova creatura. Le cose antiche sono passate. Il piacere del mondo non ha più posto a quella vita di quella persona. L'altro ieri a Giubiasco c'era nella posta, ho visto intanto una signora. Uno ha fatto cadere i soldi fuori nel suo hotel. È venuto, signor, quando tu scendi nella macchina, dentro la sua, vicino alla macchina, ho visto questo soldi. Ah, sì, c'est mio. Ma nessuno lo vede. Non che parcheggio c'è poi un parcheggio fuori sulla strada. E dopo ha detto alla signora, che Dio ti benedica. Guardate, non ho visto quella soldi. Perché la sua coscienza. Ha detto che questo non è mio, deve portare, ho visto la persona. Se tu sei guidato nello Spirito, camminerai nello Spirito. La vita cristiana ti dice o sei freddo o sei caldo. Non può mischiare. Non può servire due maestri. Anche nel rubinetto della nostra casa abbiamo tutti i rubinetti. Hanno messo due punti, blu e rosso. Quando gira il punto blu, non arriva acqua calda, arriva acqua fredda. Non so se a casa sua, normalmente blu arriva acqua calda. Non so. O ha sbagliato quella idraulico là. Bisogna chiamare l'agenzia. Detto che quando punta blu mi arriva acqua calda. Hanno messo per far dire che quando punta là c'è blu, fredda. Quando punta rosso vuol dire acqua calda. Fa attenzione. Siamo arrivati negli ultimi tempi. Uno renderà conto per lui, per lei stesso, carissimi. Due case e due tipi di cristiani. Dove sei te? Gesù non è dittatore, lascia la libertà. Tu puoi fare tutto che puoi fare, ma sappia che c'è un giudizio, aspetta a te e a me. Io e te non sono arrivato in cielo. La strada è troppo lunga. Se c'è 1000 chilometri, forse c'è ancora 1 chilometro. Non è ancora arrivato ancora a 2. Allora vuol dire che la strada è troppo lunga. On ne peut servir des maîtres sans qu'elle laisse tromper. Un jour, il faut bien admettre. Un jour, il faut... La décision ne prendra terre.
Dio ha lasciato a te e a me la libertà di fare tutto che possiamo fare. Fare tutto che può fare. Qual è la tua posizione? Quale parte tu sei? Come diceva un cantante, ho cercato il mondo, l'ho trovato nella chiesa. Non sappiamo più cosa fare, ma chi è spirituale sa discernere quello da Dio e quello da Dio, quello che glorifica Dio, chi è fondato sulla roccia, chi è fondato sulla parola del Signore. Il piacere non ha più posto. Paolo ha detto, io non so come loro. Io non sono come loro. Paolo accusava anche altri apostoli. Ha scritto nel 1 Corinzio 9. Io non sono come loro. Allora tu devi rimanere te, cara mia. Non seguire la moltitudine. Non seguire il vento. Rimane te. Il giudizio arriverà. Ognuno di noi ha il suo giorno di morire. Ognuno di noi ha la sua grazia particolare. Arriva il vento, arriva la pioggia, arriva quello. Se tu sei fondato nella scrittura, nella parola di Dio, tu rimanerai sempre fisso. I cristiani sono diventati come vento. Quando soffia a destra, va a destra. Quando soffia a sinistra, va a sinistra. Quando va avanti, va avanti. Quando va dietro, va dietro. Ma rimane te. Rimani nella tua posizione. O sei caldo o sei freddo. Come ho detto l'altra volta, non deve essere come si chiama quella, l'uccello là, pipistrello. Pipistrello non sa se è l'uccello, non sa se è animale, non sa la sua posizione fino ad oggi. Ho raccontato questo mi pare 3-4 mesi fa, quando è morto. Tutti gli uccelli hanno chiamato, andate a prendere il corpo del vostro amico morto. Tutti gli uccelli l'hanno visto. Lui ha la bocca. No, noi non abbiamo quella bocca là. Dobbiamo chiamare forse il cane, il maiale, forse i loro paesani. Gli uccelli, boom, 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 fino a dove c'è. Il cane, sì, abbiamo visto forse paesano morto. Dove? Tutti, ma no, lui ha la bocca come noi, ma noi l'abbiamo lasciato. Non ha la posizione. Qual è la tua posizione? La parola di Dio è fondata o no? Matteo ha detto che non tu che Signore, entra nel mio regno. Lucifer predicava la parola, conosce più di Giovanni, perché lui è angelo caduto. Ha detto c'è la differenza. Perché adesso predichiamo l'Evangelo sulla nostra conoscenza, la nostra intelligenza e la nostra conoscenza personale. Paolo diceva che la mia predica è seguita l'unzione e per la grazia del Signore. Il fondamento cristiano. La vita cristiana è una vita individuale. Per finire in Malachia capitolo 3, noi leggiamo sempre la decima e l'offerta, ma c'è un versetto che dimentichiamo sempre. Parliamo sempre 3-10, le offerte, le decime, come piacciamo soldi, come piacciamo le offerte, ma dimentichiamo una cosa che dice quella profeta Malachia.
Malachia 3, nell'ultimo versetti, verset 18, potete leggere 14 perché ho finito. Perché leggimi 14 a 18. Malachia capitolo 3. Guarda la fine della Bibbia per andare a Matteo. Malachia capitolo 3. Da 14 a 18. Sarà l'ultimo versetto per oggi. Amen. Malachia 3, 16 a 18. 14 a 18. 14. Avete detto, è vano servire Dio. Abbiamo detto, è invano che serviamo Dio. Quale guadagno c'è nel Quale guadagno che abbiamo a servire te? Quale guadagno abbiamo? osservare i suoi ordinamenti e ad andare vestiti a lutto davanti all'Eterno degli eserciti. 15. Perciò noi proclamiamo beati e superbi non solo gli operatori di iniquità prosperano, ma essi tentano pure Dio e suffoggono. 16. Allora quelli che temevano l'Eterno si sono parlati l'uno e l'altro. L'Eterno è stato attento ha ascoltato. È un libro di ricordo. È stato scritto davanti a lui per quelli che temono l'Eterno e onorano il suo nome. 17. Essi saranno miei, dice l'Eterno degli eserciti, nel giorno in cui preparerò il mio particolare tesoro e risparmierò come un uomo risparmia il figlio che lo serve. 18. Allora vedrete nuovamente la differenza che c'è fra il giusto e l'empio, fra colui che serve Dio e colui che non lo serve. Amen. Amen. Questo, voi vedete la differenza. La differenza noi vedremo, come ho detto nel Giovanni capitolo 15, nei frutti. Un albero di mango non può produrre avocado. Albero di mango produrrà mango. Albero di papaya produrrà papaya. Voi vedete la differenza, chi mi serve e chi non mi serve. Gesù ha detto ai suoi discepoli, quando ha chiamato su 12, lasciate tutto e seguimi. Lasciate i morti, seppellire il morto, e voi venite a me. La differenza, carissimi, non solo lato materiale, io stavo nel lato spirituale. Tu puoi essere ricco, tu puoi avere tutto, ma lato spirituale che conta, il cielo, il materiale non entrerà. Abbiamo saputo la storia di Lazzaro e uomo ricco. Lazzaro non ha avuto niente. Lazzaro non ha avuto niente. Uomo ricco sprecava il cibo. Lazzaro mancava il cibo. Ma quando sono morto, il ricco chiedeva aiuto. Padre Abramo, ho sete, dammi solo una goccia di l'acqua. La goccia di acqua non cambierà nulla per te. Manda i servitori giù, gli angeli, per predicare le mie famiglie di non venire. Ha detto che ci sono i servitori giù. La vita cristiana ci vuole la differenza. Come Gesù dice che nel primo dei due Pietro,
Soyez saints car je suis saint. La vita di santificazione e di fare la differenza. La differenza si vede sui frutti, la differenza si vede sul comportamento. Dove hai costruito tua casa? Quale tipo di cristiano tu sei, caro, cara mia? Abbiamo parlato di 2 case, sulla roccia e sulla sabbia. Cristiano carnale e cristiano spirituale. Dove sei te? Spirituale sta dicendo le cose. Come ha detto nel Corinzi 9, non abbiamo respinto lo spirito di mondo, ma lo spirito di Dio che ti guida e che ti insegna. Possiamo mettere in piedi a pregare. Caro Rosemary, vedi che ti abbraccio. Un abbraccio profetico, amen.